e costruccio quello terremoto si confonnino che fuocoranne capitavo a dei poveri spintorati che in tempo niente quasi tutti sa trovare un regate o terra fatta dello nostro segnerozzo che lo terremoto li fece a Monseduzzo terra che si ricca e tanta potente si vestì un rilutto in tempo niente o Dio mio che so brutte le terremoto che in tempo niente la vita ne vuota scansa le popole resteranno bene perché tu su la rifozza e in mano le tene ora terra che o Dio volesse parlare rapela o ricci e mi ascoltare terra che ogni cosa nasce di Dio non fare queste cose brutte perché lo Dio non morìa terra che lo segnerozzo foste creata che ne sostiene per tutta la campata ferma Ludoforte e ci morìo perché tutte le famiglie apparteniamo a Dio oh terra che ne teni in brazzo a tutti quanti fanno godire le tue ricchezze a ogni abitante ora è natale sta poesia cosa vuole fare e terminare terra ti volevo bene e non naccemare ho dimenticato di ringraziare grazie a tutti